grazie a tutti per essere venuti anche qui. Prima di incominciare vi prego di abbassare o eliminare le suonerie dei vostri cellulari. Quindi iniziamo. È veramente un grande onore, un grande piacere per me presentarvi la professoressa Luisa Prayer, che è il direttore artistico dell'Istituzione Sinfonica Abruzzese, è una pianista e anche docente al Conservatorio dell'Aquila. E anche il professore Eugenio Coccia, che sicuramente tutti conoscete, che è il rettore del Gran Sasso Science Institute. Lascio la parola alla professoressa Prayer. Buonasera, grande onore di essere qui per i laboratori del Gran Sasso insieme al rettore del Gran Sasso Science Institute e vi do il benvenuto nel ridotto del Teatro Comunale che dal 2009, da che era la nostra sala prova, è diventata la nostra sala concerti. Siamo in ansiosa e trepidante attesa della conclusione dei lavori del Teatro Comunale che è dall'altra parte di questo muro. Ringrazio il laboratorio del Gran Sasso, la dottoressa ha parlato, e il direttore, il dottor Regazzi, mi sembra si chiama, sì. Chiedo scusa, per aver pensato di coniugare la musica con la relazione importantissima del professor Coccia. Però credo che questo colga un aspetto del profilo della nostra città. L'Aquila è una città dove c'è proprio un sistema musicale e artistico dalla formazione alla produzione alla distribuzione completo, e cioè la ricostruzione post bellica fu iniziata qui ad Aquila a cominciare dalle istituzioni culturali. Quindi qualche anno fa ha compiuto 70 anni la Società dei Concerti Baratelli, che è stato il primo di questi elementi, la Sinfonica Abruzzese, di cui sono direttore artistico, che è un'orchestra regionale di livello nazionale e che qui all'Aquila ha la sua sede. Questo è il luogo delle prove, come vi dicevo, anche dei concerti, ha già compiuto 40 anni, così come il Conservatorio compie questo anniversario l'anno prossimo. Accanto alla musica c'è il teatro. L'Aquila è sede del Teatro Stabile d'Abruzzo, che diciamo, è stato uno dei teatri più d'avanguardia negli anni 60-70, e poi c'è tutto il sistema dell'alta formazione accademica e scientifica, Accademia di Belle Arti, per arrivare poi appunto all'Università dell'Aquila con le facoltà scientifiche e soprattutto adesso la presenza molto importante accanto ai laboratori del Gran Sasso, che pure compiono l'anno prossimo un importante decennale, 30ennale, quindi del Gran Sasso Science Institute. D'altronde devo dire che scienza e musica sono sempre andate d'accordo e diciamo la formazione umanistica metteva insieme queste due cose. Io solo brevemente vi voglio dire che quando mi è arrivato questo invito mi sono chiesta come avrei potuto corrispondere a una relazione così dotta, con quale argomento musicale, quale si sarebbe potuto rapportare. E quindi ho pensato di scegliere questo tema del posto qui dalla relazione del professor Coccia, dell'infinitamente grande e dell'infinitamente piccolo, e quindi ho scelto una serie di brani per voi che durano in alcuni casi pochi secondi o 1 minuto e mezzo o 2 minuti, di grandi autori che sono veramente un concentrato della loro idea poetica. E quindi ci siamo messi d'accordo con il professore che durante la sua relazione, io sollecitata un po' da quello che lui mano a mano dice, vi proporrò degli ascolti. Li dico adesso o vuoi prima tu introdurre la tua relazione? No, possiamo dirle adesso, tanto la mia relazione poi durante la relazione stessa si spiega da sola, diciamo. Allora, se vuoi dare la... Dunque, Schubert, momento musicale numero 3. Ho scelto questo perché per augurare buon viaggio al professore e a voi attraverso la sua relazione. Schubert è stato il compositore che più esplicitamente si è riferito al tema del viaggio con diciamo questo personaggio, il viandante, che è protagonista di molti dei suoi meravigliosi lieder. Il momento musicale che vi suono col suo procedere è proprio un passo, è proprio un camminare, è proprio un andare avanti.
Poi sentirete 2 bagatelle di Beethoven, una la farò in chiusura, un pezzo di Schumann molto breve che si intitola Perché? Punto interrogativo, e credo che gli interrogativi siano indispensabili al procedere della ricerca scientifica. Sento che si parlerà di personaggi comunque straordinari e molto appassionati, quindi ho scelto un intermezzo di Brahms, ma anche si parlerà di, probabilmente, immagino, perché adesso non l'ho sentita la relazione, anche di idee, di situazioni, insomma, talmente al limite tra l'udibile e non udibile, il visibile e non visibile. Per questo ho scelto 2 coppie dai piccoli pezzi opera 19 di Schoenberg, che durano ognuno pochi secondi, quindi ne seguirò ogni volta 2, e che sono un po' il manifesto della poetica dell'aforisma, che è stata tanto importante nella poesia e nella cultura del Novecento. Queste sono le scelte che ho fatto. Grazie. Vuole prendere il gelato? Ecco. Questo funziona adesso, no? Mi sentite? Benissimo. Prego. Accompagnare il viandante, cioè me, diciamo così, in questo viaggio, io ho messo in parallelo qui il programma musicale con il programma invece dei brani che vi andrò non a cantare, a parlare ovviamente, e vedete dei nomi che ovviamente conoscete tutti, però qualcuno magari lo conoscete meno di altri. Infatti la mia massima aspirazione sarebbe che voi uscite da qui avendo anche qualche stimolo in più o avendo imparato qualcosa che magari non sapevate prima. E naturalmente comincio con Galileo Galilei, che tutti conosciamo. Ho accompagnato ognuno di questi scienziati con una frase, qua mi viene proprio da dire: e niente fu più come prima.
grazie a questo strumento. Fino a Galileo Galilei l'uomo ha investigato l'universo attraverso l'occhio nudo e lo ha fatto facendo miracoli, per come la posizione delle stelle, dei pianeti e come i loro moti erano stati registrati, per come l'immagine del cosmo che si aveva era, diciamo, anche molto precisa. Però con questo strumento cambiò tutto, appunto, niente fu più come prima. E per darvi un po' l'emozione della prima scoperta importante, diciamo fondamentale, rivoluzionaria, oserei dire, leggiamo questa pagina autografa di Galilei, che io spesso ho fatto vedere nelle mie conferenze, perché la ritengo questa data, 7 di gennaio 1610, un po' la nascita della moderna astronomia, appunto dell'astronomia non a occhio nudo. Lui dice: a D7 di gennaio 1610 Giove si vedeva col cannone e 3 stelle fisse così. Questo è Giove, vedete, con la I di Jupiter, poi 1, 2, 3 stelline, delle quali senza il cannone ni una si vedeva. Grandissima scoperta. Non si vedevano a occhio nudo. Nessuno aveva mai visto altri corpi celesti oltre quelli che erano noti come pianeti, i viandanti, appunto, a proposito, che erravano nel cielo, e come il cielo delle stelle fisse. La visione tolomeico-aristotelica dell'universo era tale per cui, oltre i pochi pianeti che si conoscevano, poi c'erano queste stelle incastonate in una sfera stellata, e tutte queste, anche gli stessi pianeti erano incastonati su sfere di cristallo che ruotavano perfettamente. Ora qui questa scoperta di 3 puntini luminosi vicino a Giove è già di per sé una grandissima scoperta. A D8, cioè il giorno dopo, appariva così. Vedete, Giove sta qui e le 3 stelline si sono mosse, e lui dice che si muovono di modo diretto e non retrogrado, come dicono i calcolatori. I calcolatori sarebbero naturalmente le persone che facevano i calcoli di dove stavano le stelle, e non sono, diciamo, poi tornerà questa parola tra poco per un altro caso. Ma la cosa straordinaria è che si siano mosse, cioè che in questo cielo che appariva sempre uguale a se stesso c'era un movimento che era di 3 stelline nuove che nessuno aveva mai visto. A D9 era nuvolo, punto, e quindi non si vede niente, però lo scrive che D9 era nuvolo. A D10 si vedeva così, e si vedono le 3 stelline, una è addirittura è davanti a Giove. Cioè lui si rende conto che queste 3 stelline ruotano intorno a Giove, cioè che Giove è un piccolo sistema solare in miniatura, e che quindi non era solo il Sole che aveva il privilegio di avere, come dire, di essere un centro, molto recente tra l'altro, la visione copernicana era recentissima, ma Giove aveva questo privilegio lui stesso, era il primo segno di quella che poi si chiamerà l'universalità della gravitazione. Ecco, questa è una scoperta straordinaria, manda in pezzi le sfere di cristallo, perché questo oggetto ci ruota intorno, quindi Giove non poteva essere incastonato su una sfera di cristallo, ed è, diciamo, sono i satelliti, poi ne vedrà un quarto, li chiamerà satelliti medicei, Galilei, per ringraziarsi appunto la famiglia Medici. Naturalmente oggi li conosciamo molto bene, con le missioni che abbiamo fatto, con tutti gli osservatori, conosciamo i 4 satelliti medicei, conosciamo le loro superfici, diciamo veramente da quel momento in poi niente è stato più come prima, perché si è avuta un'immagine del cosmo completamente diversa. E poi la storia è andata avanti, i telescopi non sono più stati solamente quelli ottici, sono stati anche in altre bande dei fotoni, delle onde elettromagnetiche, ma quella data del 7 di gennaio 1610, che poi, diciamo, la metterò in parallelo tra poco con un'altra data più recente, è una data fondamentale, come dico, è l'inizio della nuova astronomia.
seguendo questo viaggio cronologico, parliamo di Joseph von Fraunhofer. Naturalmente questi personaggi che ci appaiono a posteriori come dei grandi sono sempre un po' ingessati, no? Per come vengono raccontati, ma in realtà diciamo, la vita di Fraunhofer è straordinaria e ad accompagnare diciamo, il titolo, il sottotitolo se vogliamo è che il nostro è un universo. Ecco, da qui parte questo concetto, che il nostro è un universo. E adesso diciamo, andiamo un po' a capire perché. Innanzitutto il telescopio di Galileo era un telescopio artigianale, cioè lui aveva messo insieme, non aveva inventato il telescopio, l'aveva inventato un olandese, ma lui è stato il primo a puntarlo nel cielo. Però il telescopio ovviamente e il cannocchiale in generale avevano usi straordinari e quindi era molto importante avere delle lenti, dei vetri straordinariamente puri, privi di aberrazione, eccetera, eccetera. Di fatto la vita di Fraunhofer è straordinaria perché lui nasce in una famiglia molto povera e rimane orfano a 10 anni. Praticamente era veramente abbandonato e qui abbiamo alcune immagini della sua vita. Praticamente lui va a lavorare presso un vetraio in una cittadina della Baviera che lo tratta come uno schiavo sostanzialmente, addirittura gli impedisce di perdere tempo sui libri e non ha un'istruzione, però è tecnicamente molto dotato e praticamente viene sfruttato lavorando praticamente 18 ore al giorno, vicino a una fornace, esalando, cioè diciamo la sicurezza e la prevenzione allora non erano quelle di oggi ovviamente, ma praticamente era una vita molto vicina a quella che uno potrebbe pensare che è quella di uno schiavo. Un certo giorno la casa del vetraio, dove lui appunto lavorava nel sottoscala, crolla perché crolla di per sé queste case di legno vecchio e il principe di Baviera, Massimiliano, si trovava a passare di lì e di fatto partecipa ai soccorsi sostanzialmente e tira lui fuori addirittura in braccio questo giovane ragazzo. Queste sono immagini prese da una puntata di Cosmos, una puntata che potete trovare su Netflix di divulgazione scientifica, diciamo. E questa fu la fortuna di Fraunhofer, perché a questo punto lui va a corte e il principe Massimiliano di Baviera gli dà un'istruzione vera e propria che si accompagna quindi al suo talento tecnico e Fraunhofer diventa in breve un eccellente fabbricatore di lenti. Addirittura pensate che fino a pochi anni fa non si riuscivano a fare lenti migliori di quelle che era riuscito a fare Fraunhofer. C'erano dei segreti che venivano custoditi molto gelosamente e guardando la purezza di queste lenti Fraunhofer fa una scoperta straordinaria, una tappa fondamentale nella storia della scienza, come quella di Galileo, si può dire. Che cosa vede lui? Beh, voi sapete che attraverso un prisma la luce bianca si scompone nei suoi componenti, nei suoi colori, questo è noto, no? E quindi la luce rossa e quella viola e quella gialla verde si separano perché hanno una velocità diversa all'interno del vetro e quindi c'è, come dire, gli angoli di rifrazione sono tali per cui vista l'esperienza comune che possiamo fare anche con i tavolini di vetro, con i bicchieri, con qualsiasi cosa, è noto. Quello che però Fraunhofer vide per la prima volta era che guardando la luce solare passare attraverso una fessura della sua finestra, vide che la luce del sole non appariva in continuo, ma in effetti apparivano delle righe nere. E che cos'erano queste righe nere? In principio lui pensò che fossero delle imperfezioni del suo vetro. Invece no, era il primo che è riuscito a vedere queste cose straordinarie. Cos'erano queste cose? Queste cose rimasero un mistero per parecchio tempo. Poi Kirchhoff riuscì a interpretarlo correttamente. Questo è un codice a barre ed è la composizione della superficie solare. E la cosa straordinaria è che poi a posteriori tutto è facile, ma quando uno fa passare una luce bianca attraverso un prisma, ovviamente c'ha il continuo. Se uno però ha un gas,
quel gas caldo di fatto emette solamente certe righe che sono le righe di eccitazione degli atomi che compongono quel gas. E quindi uno in un gas caldo ha delle righe che sono il codice a barro degli atomi che compongono quel gas. Se il gas invece è tra la luce e il prisma, allora questo assorbe quelle sue righe, naturalmente le riemette tutte intorno, ma ne riemette quindi di meno in quella direzione, e quindi appare questo codice a barre di righe nere. In sostanza, attraverso questi vetri di Fraunhofer, per la prima volta si riuscì a capire che la composizione delle stelle era fatta dagli stessi atomi che componevano anche la Terra. Cioè gli atomi, le molecole che sono qui sulla Terra sono le stesse dovunque nell'universo. Ecco perché ho parlato di universo. È lo stesso dappertutto. La luce delle stelle testimoniano che le stelle sono fatte degli stessi elementi chimici presenti qui sulla Terra, quelli della tabella di Mendeleev, dall'idrogeno all'elio, lidio, boro, berillio. Tutto questo era stato fatto pensando ai materiali che ci troviamo qua, non pensando che le stelle fossero fatte delle stesse sostanze. Ecco perché, diciamo, questa è una scoperta fondamentale, queste delle righe di Fraunhofer. Dalle stelle che nascono come aggregati di idrogeno, che vivono tutta una loro vita, e naturalmente la stella può avere poi una vita di miliardi di anni, che può portare a delle stelle compatte al termine della loro vita, come le nane bianche, come le stelle di neutroni, oppure come i buchi neri. Naturalmente questa è un'altra storia, ma questa è una stella invece che sta morendo, una supernova, anzi che è esplosa addirittura. Da quel momento, interpretando, ci sono voluti decine di anni per interpretare il film di Fraunhofer, ma senza quell'osservazione, diciamo, da quell'osservazione in poi noi sappiamo che viviamo in un universo che è fatto dappertutto allo stesso modo.
morì poco più che trentenne, sicuramente per le esalazioni a cui era stato sottoposto da bambino. E parliamo di un'altra persona che è Henrietta Leavitt. Forse questa è la meno nota come nome, ma anche questa ha avuto un'importanza straordinaria. E accompagno questa presentazione con le parole: l'universo è immenso e ha avuto un inizio. Caspita, su questa donna tutto questo ha fatto? Beh, diciamo che ha reso possibile queste affermazioni, ha reso possibile il lavoro successivo di tanti altri. Anche questa è una persona particolare, anche questa sfortunata al suo modo, è sordomuta, e vive in un'epoca in cui siamo, come vedete dalla data, qui 1868-1921, in cui l'universo era noto, ma fino a un certo punto. La difficoltà più importante era capire a che distanza stavano le stelle e se certe nuvolette erano delle nebulose di gas oppure erano galassie, addirittura come la Via Lattea, piene di stelle. Non c'era la distanza, mancava un righello per capire a che distanza stanno. Una stella che appare luminosa è molto lontana e molto, diciamo, potente, o semplicemente è fioca in realtà lei, ma è molto vicina e quindi non la vediamo così luminosa? Come si fa a capire? Beh, un modo per vedere a che distanza stanno le cose in realtà, diciamo così, non è che non ci fosse. Per esempio, uno può fare delle misure di distanza triangolando rispetto alla posizione del Sole. La Terra dopo 6 mesi si trova in parti opposte e uno può riuscire a vedere, diciamo così, come la stella, diciamo, su cui si vuole misurare la distanza appare nel confronto alle stelle di fondo, no? Quindi, diciamo così, misurando la parallasse, uno con la trigonometria può riuscire a capire a che distanza sta la stella, ma questo per quelle vicine, ma per quelle un po' più lontane invece questo non funziona. Naturalmente cambierebbe la cosa se uno sapesse qual è la luminosità intrinseca della stella. Cioè, se voi avete una lampadina da 1 watt, se io ve la metto davanti agli occhi farà una certa luce, se io raddoppio la distanza farà un quarto meno di potenza luminosa e così via. Sapendo qual è la potenza della lampadina, io guardandola ti posso dire a che distanza sta, ma se non so la potenza intrinseca, vatte la pesca. Ecco che tutto sta a trovare quello che si chiama la candela standard, come si dice. Qui sta il lavoro di Henrietta Leavitt. Lei appunto lavora all'osservatorio del collegio di Harvard e vedete questo insieme di donne, insieme a questo che è Pickering, che è il direttore dell'osservatorio. Tutte queste erano note come the computers. Loro erano le calcolatrici, perché calcolavano. C'era un lavoro, diciamo, veramente noiosissimo da fare: esaminare centinaia di migliaia di lastre fotografiche per vedere come cambiavano le stelle, qual era la loro luminosità, se si spostavano o no, se cambiavano appunto nel tempo di brightness, cioè di luminosità stessa. E questo era un lavoro considerato sistematico, noioso, per cui erano considerate più adatte le donne degli uomini. Adesso non facciamo altre considerazioni, ma questa era la mentalità dell'epoca, per cui, come vedete, erano tutte donne queste impiegate, loro erano le calcolatrici. Però la Henrietta non si limitava a esaminare tutte le lastre che le passavano contro, ma cominciò a vedere che c'erano delle cose, delle stranezze, delle regolarità. Questo è un esempio, per esempio, di una lastra in cui si vede questa stella, e questa stessa stella dopo una settimana, ad esempio, diventava più fioca. Lei cominciò, esaminandole tutte quante, grande pazienza, a vedere che c'erano delle regolarità. Cioè c'erano delle stelle che era come se apparissero più luminose e poi meno luminose. Cioè la stessa stella cambiava di luminosità in maniera periodica. Questo naturalmente attrasse la sua attenzione, fece uno studio sistematico e vide chiaramente che c'era una regolarità, cioè le stelle che erano più luminose variavano con un periodo più lungo, più lentamente. Le stelle che erano meno luminose invece variavano meno rapidamente. Questa è una classe di stelle, non tutte le stelle fanno così. Queste stelle
si chiamano le Cefeidi, perché le prime sono state viste contro quella costellazione, e guardando quella nella grande lupe di Magellano, la cui distanza si poteva stimare, si vide che questa regolarità portava a una curva in cui praticamente la luminosità della stella e il periodo della stella erano messi in una relazione che era riproducibile. Queste stelle perché fanno così? Perché sono stelle fatte soprattutto di elio. L'elio si riscalda naturalmente, la stella si gonfia, ma quando si gonfia si raffredda perché ha più superficie, quindi si ricontrae, ricontraendosi si riscalda perché ovviamente aumenta la temperatura aumentando la pressione e così via. Diciamo, con questa legge che legava la luminosità del periodo, queste, e sapendo la distanza calibrazione, diciamo così, di quella della lupe di Magellano, in ogni galassia dove si queste stelle Cefeidi, era in grado di dire a che distanza stava quella galassia a questo punto, perché aveva questa relazione, aveva trovato il righello. Questo righello ha avuto una storia, diciamo, un'importanza enorme, perché una volta che grazie a queste Cefeidi io riesco a trovare la vera distanza di una galassia, e poi riesco anche a vedere, grazie a Fraunhofer, quali sono le righe di assorbimento, e posso vedere se quella galassia si allontana, per esempio, perché allora tutto lo spettro, se si allontana, effetto Doppler, diciamo le stesse lunghezze d'onda di quel codice a barra sono spostate in frequenza. Quindi io riesco a capire anche quanto si muove velocemente, a che distanza e quanto si muove velocemente. E questo portò Hubble a formulare la sua legge, che l'universo si espande, e più le galassie sono lontane e più la velocità è grande di espansione. Naturalmente questo ha portato a sapere con certezza che queste piccole nebulose erano altre galassie ed erano lontanissime, ha portato con certezza a sapere che l'universo si sta espandendo e che quindi ha avuto un inizio. Ecco, tutto questo, esaminando le stesse foto del telescopio Hubble, si vedono galassie più rosse e meno rosse. Tutto questo, diciamo così, ha avuto inizio con il lavoro di Henrietta Leavitt. Si accorse di Henrietta Leavitt, si accorsero di quanto è stato importante il suo lavoro, e a un certo punto qualcuno disse: ma questa va proposta per il premio Nobel. Però era morta pochi mesi prima, purtroppo, e quindi non ebbe questo grandioso riconoscimento. Veniamo a un altro ben noto personaggio, Albert Einstein. Ci stiamo avvicinando agli anni, diciamo, della metà del secolo scorso.
La frase con cui l'accompagno è elegante è l'universo. Diciamo, non è facile raccontare in questa parte, diciamo, finale della mia conferenza, diciamo, parlerò di Einstein e in particolare una delle previsioni di Einstein, ma intanto se si vuole raccontare in 2 minuti diciamo, perché la sua visione dell'universo, perché era differente da quella di Newton, da quella imperante allora, bisogna fare un esempio molto, molto semplice, che io non mi stanco di ripetere, diciamo, molto spesso, perché lo trovo, diciamo, semplice e illuminante. Mi scuso per la semplicità, se volete, di questo esempio, però fa capire la differenza tra Einstein e la visione precedente. Cioè, per capire Einstein e la sua geometrizzazione dell'universo bisogna visualizzare, no? Per capire le cose facilmente, se si visualizzano, lo si fa molto più semplicemente. Ecco, per visualizzare la realtà generale bisogna andare su 2 dimensioni, perché allora si visualizza molto meglio. Poi andare a 3 è un'estrapolazione. Diciamo, per spiegarla, io metto 2 esserini piccolini che pensano di vivere in un mondo piatto, completamente schiacciato a terra, un piano infinito. Per loro l'universo è fatto così, è una tavola bidimensionale. E decidono di, poiché conoscono la geometria, di provare che esistono effettivamente delle rette parallele, quindi si mettono uno a fianco all'altro e procedono in direzione perpendicolare a quella che li unisce all'altro loro collega e andando alla stessa velocità. Quindi immaginano, rimisurando la loro distanza, dopo un po' di trovare la stessa distanza, perché pensano di procedere lungo rette parallele in un mondo piatto. Invece si accorgono che si avvicinano e allora c'è un problema. Rifanno tante volte questa misura, non c'è niente da fare, si avvicinano. Che cosa concludono? Ecco, si può concludere alla Newton, evidentemente c'è una forza che ci attira, perché se no ci avviciniamo. E poi c'è l'altro modo, invece, ad Einstein, di mettere in discussione la geometria del mondo in cui si vive, che non è facile, però Einstein lo fece, e cioè di dire, ma magari il nostro mondo non è piatto, magari è curvo, e allora è chiaro che, pur essendo bidimensionale, no, ma andando in direzione perpendicolare a quella che mi unisce all'altro, ma poiché vivo su una sfera, sulla superficie sferica, l'avvicinarmi non è una conseguenza dell'esistenza di una forza esterna, ma è semplicemente una conseguenza della geometria del mondo in cui si vive. Non c'è bisogno di introdurre la forza se il mondo è curvo. E questo è un po' il concetto. La gravità in realtà non è altro che una manifestazione della curvatura dello spazio-tempo. Il Sole incurva lo spazio intorno a sé e la Terra che gira intorno non fa altro che manifestare l'esistenza di quella curvatura. In realtà la Terra si muove libera da ogni forza, ma semplicemente vincolata a muoversi lungo quell'orbita dalla deformazione spazio-temporale imposta dal Sole. Questo è una visione che spiega tante altre cose, tanti effetti poi misurati effettivamente, non previsti da Newton e previsti da Einstein. Per esempio Einstein prevede che, vista questa curvatura, se la massa è molto pesante e molto compatta, questa curvatura debba essere molto pronunciata, con tutti gli effetti quindi che si esaltano. In particolare il massimo è il buco nero, in cui questa curvatura va giù all'infinito in una singolarità. Il buco nero è un concetto molto al limite, però è, secondo l'equazione di Einstein, un punto in cui tutta la massa va a collassare. Se la massa supera un certo valore e è compressa in una certa dimensione, non può che diventare un buco nero, e un buco nero è testimoniato da una singolarità in cui tutta la massa è concentrata, tutta la materia può resistere con un certo volume, ma non a una gravità come quella di un buco nero. Può resistere e occupare un volume fisico, spaziale qui, dove la gravità è piccola, ma in presenza di una gravità forte la materia sono come se voi cercaste di comprimere delle bolle di sapone. Alla fine si spaccano tutte in qualche modo e la massa viene concentrata in un puro punto, circondato da un orizzonte degli eventi, quindi ha una dimensione di raggio che è chiamato raggio di Schwarzschild, che è anche la dimensione in cui se io lo oltrepasso non torno più indietro. Tutte queste cose previste da Einstein, sono state poi in qualche modo
verificate. In particolare una previsione della teoria dell'età generale è il fatto che debbano esistere le onde gravitazionali. Poiché questo universo di Einstein è flessibile ed è quindi una specie di gelatina, diciamo così, è chiaro che due stelle, una stella che esplode o due stelle che si inseguono per collidere, generano delle onde, proprio come in un mezzo elastico flessibile lo farebbero due cose che si muovono e che accelerano. Ecco, per esempio, due stelle, e naturalmente l'effetto è tanto più forte quanto più queste stelle riescono a essere veloci, cioè accelerare molto e ad essere anche compatte per dare curvature spazio-temporali notevoli. Due stelle di neutroni, per esempio, due buchi neri che ruotassero l'uno intorno all'altro non farebbero che generare delle onde alla frequenza che è quella della loro rotazione orbitale. Ed ecco che a questo punto abbiamo un nuovo mezzo di indagine, che non è più l'onda elettromagnetica, non c'entra più niente l'onda elettromagnetica, non sono fotoni, sono onde che sono perturbazioni dello spazio che viaggiano nel tempo alla velocità della luce, secondo Einstein. Se quindi noi riuscissimo a captarle e quindi a vedere la forma dell'onda qui, questo ci darebbe un sacco di informazioni. Questa per esempio è l'onda prevista per una supernova, per un collasso il tempo scala sono millisecondi. Questa è l'onda molto regolare, vedete, prevista per una stella di neutroni. Poi questo effetto è dovuto al movimento reciproco fra osservatore e sorgente. Questa è la sorgente poi effettivamente osservata, quella preferita anche da chi fa analisi dati, perché è una forma ben precisa. Le due stelle ruotano rapidamente una intorno all'altra, vanno sempre più veloce, perdono energia per l'emissione di onde gravitazionali, si avvicinano più vanno veloci, così come va più veloce un pattinatore quando tira a sé le braccia, e alla fine le due stelle collidono nel punto in cui l'onda è massima. Ecco, questa è proprio una firma. Dal modo con cui l'ampiezza aumenta nel tempo io posso determinare le masse che sono coinvolte, e dall'ampiezza finale, a questo punto sapendo le masse, posso dire a che distanza sta quella sorgente. Fantastico il numero di informazioni che si possono tirare fuori da un'onda così, anche così semplice. Ecco, vorrei fare un esperimento non previsto, Luisa. Mettiamo che qui fosse tutto buio, voi entrate in questa stanza, non vedete nulla, non sapete cosa c'è. Poi Luisa suona un do. Voi sentite questo suono e sapete che c'è un pianoforte. Cioè non è che sapete che c'è qualcosa, sapete che c'è un pianoforte, eppure avete sentito un'onda semplicissima. Addirittura se siete un po' allenati sapete che è un do, e addirittura se siete molto allenati, se siete un accordatore, sapete che il pianoforte è anche di marca e non è una cosa da 4 soldi. È incredibile il numero di informazioni che si possono trarre da una cosa semplice, eppure quell'onda ha una forma mica più complicata di questa. Ecco che l'onda gravitazionale ci porta informazioni da zone buie, non sappiamo cosa c'è, non vediamo nulla, ma possiamo ascoltare. Questo è, non è l'ascolto dovuto all'aria che vibra, come in questo caso, ma è l'ascolto dovuto allo spazio-tempo stesso che vibra. Ecco, tutto questo bellissimo, sarebbe bellissimo, e questo si diceva nei nostri talk, Michele, quando si parlava, sarebbe bellissimo rivelare le onde gravitazionali. L'effetto che si dovrebbe vedere è un effetto di questo tipo, cioè un'onda gravitazionale investendo un ragazzo dovrebbe comprimerlo e poi allungarlo. È una forma, di perturbazione mareale, come si dice, ed era proprio la firma anche questo tipo di parte dell'onda gravitazionale. Peccato che è piccolissimo l'effetto. Per sorgenti che si immaginavano possibili, l'effetto sulla Terra era di misurare variazioni di miliardesimo di metro, cioè lo spazio si stirava e si comprimeva di una quantità che era il miliardesimo di metro. E come riesce a misurare una perturbazione così piccola, così minima? Eppure il cielo ci avrebbe chissà quali segreti da raccontarci. Questo fa parte dell'ultima parte della conferenza. Prego.
L'ultimo personaggio è Joe Weber. Questo magari è quello meno conosciuto di tutti, Joseph Weber. E la frase con cui lo accompagno è: i pazzi aprono le vie e poi percorrono i savi. Perché dico i pazzi addirittura? Perché questa frase è di uno scarmigliato di Dossi, ma diciamo, lui è un personaggio molto particolare. Vi ho detto che il miliardesimo di metro, ma tra l'altro all'epoca in cui lui cominciò a fare queste misure, la maggior parte delle persone pensavano addirittura che non esistessero le onde gravitazionali, cioè che fossero un artifizio che con un cambio di coordinate si potessero annullare addirittura. Lo stesso Einstein pensò questo, cioè quello che le aveva previste, pensò pure che effettivamente era una cosa, un artificio matematico, diciamo così. E c'è bisogno di qualcuno che comincia, anche un'impresa che sembra impossibile. Ecco perché dico, diciamo, che ci vuole qualcuno a cui manca una rotella. Ed effettivamente probabilmente a Weber era questo che era successo. Cioè la sua vita è quella di nasce in una famiglia di immigrati dalla Lituania, immigrati negli Stati Uniti, e lui all'età di 5 anni viene investito da autobus, perde completamente la capacità di parlare, deve ricominciare da capo praticamente, e acquistando un bellissimo accento della West Virginia, per cui veniva preso in giro dalla famiglia ovviamente, perché improvvisamente parlava perfettamente americano, e lui si arruola in marina, sbarca in Sicilia durante la seconda guerra mondiale, tra l'altro diventa anche tenente di vascello. Dopo la guerra si mette a studiare, prende il dottorato e si avvicina alla relatività generale, la studia, rimane affascinato. E sapete come sono questo tipo di persone? Un tipo di persona che esiste e che deve trovare un obiettivo nella vita e poi a quel punto lo persegue per sempre. L'obiettivo che lui trovò era questo: misurare, scoprire le onde gravitazionali. Aveva capito quanto fosse importante, aveva capito anche quanto fosse difficile, però cominciò e c'era bisogno di qualcuno che cominciasse, e per fortuna ha cominciato lui. Naturalmente ha cominciato e non ha trovato nulla, perché il metodo con cui cominciò, che era questa, lui pensò, se questo è un suono che fa l'universo, diamogli un microfono all'universo in modo che, o meglio un diapason per dirla meglio, qualcosa che risuoni al passaggio dell'onda, così come gli risuonano veramente i diapason in musica. E qui questo diapason ha la forma è quella di un cilindro d'alluminio che risuonava a questa frequenza a 1000 Hz, coperto di ceramiche piezoelettriche per convertire le vibrazioni meccaniche in un segnale elettrico. Gli sembrò di averle misurate, infatti lo disse pure, lo pubblicò anche, si accese la passione in tutto il mondo, ma poi si scoprì ben presto che non era vero che l'aveva viste, che era un abbaglio, diciamo così. Però nel frattempo la passione era nata in tutto il mondo e si perfezionarono questi rivelatori. Questo è un rivelatore che sta a Frascati, Nautilus, su cui ho lavorato da tanti anni io stesso. Non riuscimmo a trovarlo neanche con questi rivelatori perfezionati, raffreddati a bassa temperatura per ridurre il rumore termico, con dispositivi superconduttori per misurare il rumore elettronico, insomma tanti miglioramenti, ma non ci siamo riusciti. Per fortuna però sono stati sviluppati anche degli altri strumenti, non solo questi. Ecco, gli altri strumenti si sono rivelati invece più fruttiferi da questo punto di vista, perché si è potuta migliorare molto la sensibilità, hanno potuto prendere dimensioni molto grandi, mentre con questi oggetti potevi andare sulla scala dei chilometri a fare un diapason di 1 chilometro di lunghezza. Invece questi altri sistemi, gli interferometri laser, è stato possibile realizzarli su grandi dimensioni, abbassarne il rumore moltissimo. Questo è il rivelatore LIGO, uno dei 2 rivelatori LIGO che è negli Stati Uniti d'America. Questo è il rivelatore Virgo, che è nella campagna di Cascina vicino Pisa. Qui abbiamo Adalberto Giazzotto, che è il padre di questo rivelatore, con Alain Brivier, che diciamo è il ricercatore francese che ha accompagnato Adalberto nei primi passi di questo rivelatore. E qui avete 2 che penso che sono seri candidati al premio Nobel che si darà quest'anno per la scoperta delle onde gravitazionali, Kip Thorne e Ray Weiss. Vedremo. Intanto, in tanti si sono impegnati, divertiti, hanno lavorato tanti anni su queste ricerche. In Italia queste ricerche sono cominciate fin dagli anni 70,
grazie a Edoardo Maldi e a Guido Pizzella, quindi vedete io stesso al CERN in anni in cui ero molto più giovane. Di fatto questo è Massimo Cerdoni, un altro che ha sviluppato un altro rivelatore a Legnaro, tanti anni, ma non siamo riusciti con quei rivelatori, e quasi tutte le persone che facevano questi rivelatori a diapason sono poi confluiti nei rivelatori di questo tipo. Con questo rivelatore le onde gravitazionali sono state scoperte e io volevo farvi vedere come funziona. Questo fa finta di essere un laser, diciamo così, è uno schema molto di principio. Questo è uno specchio semiriflettente, quindi una parte della luce viene riflessa verso questo specchio alla fine, una parte viene trasmessa a quest'altro. Naturalmente si viene riflessa da questi due specchi, si ricompone qui. E naturalmente quello che si ricompone dipende da quant'è questa lunghezza e se sono cambiate nel frattempo. Allora, diciamo, poiché una figura fa meglio di tante parole, questo è il principio di funzionamento, ovvero sia, vediamolo un pochino più in dettaglio. Se il laser fa partire la sua onda, nell'ordine del nanometro come lunghezza d'onda, questa, come dico, viene divisa in due da quello specchio semiriflettente. Si riflette sullo specchio finale a 3 km di distanza, lirico per esempio, e si ricompone con l'altro. Vedete come si ricompone? Beh, se si ricompone in opposizione di fase, qui avete il buio, non avete la luce. Ma se arriva un'onda gravitazionale, stira, allunga questo braccio mentre comprime quell'altro, ecco, vedete che a questo punto l'interferenza negativa diventa un'interferenza positiva e voi avete sul rivelatore luce e buio a testimoniare il fatto che c'è stata anche una piccola ampiezza di vibrazione che è stata imposta ai due specchi. Questo è il principio di funzionamento. Con questo principio di funzionamento quel miliardesimo di metro si riesce a misurare. Ed ecco che questo è il rivelatore vero, che è un po' più complicato, questi sono quello di LIGO, non sto a descriverlo anche perché ci manca il tempo, però ci sono 3 rivelatori della stessa classe adesso in funzione, 2 sono LIGO negli Stati Uniti, uno è Virgo che sta in fase di commission ma tra poco entrerà in funzione anche lui. Sono 3 rivelatori insieme, i 2 americani sono stati finanziati un paio d'anni prima e quindi sono entrati in funzione un po' prima. La collaborazione però è stata costruita in maniera tale che tutti e 3 analizzano i dati, contribuiscono alla vita di questi rivelatori, questo è in particolare quello italiano. Come avete capito, l'Italia è sempre stata in primo piano in queste ricerche, e questa è la piana di Cascina, vicino Pisa, dove esiste l'European Gravitation Observatory, che naturalmente invitiamo ad andare a vedere. Queste sono tutte le partecipazioni francesi, italiani soprattutto fin dal principio, poi sono anche olandesi, polacchi, ungheresi. Il 14 settembre del 2015 alle 9:50:45 tempo universale è arrivata la prima onda gravitazionale misurata dall'umanità, e questo è il lavoro Physical Heavy Letters che apre questa nuova astronomia. Abbiamo rivelato per la prima volta le onde gravitazionali, abbiamo proprio l'Homo sapiens, direi, ed erano 2 buchi neri. Era un oggetto fantastico che passerò a descrivere tra un attimo.
Che cosa abbiamo visto? In conclusione, diciamo, questi sono i due rivelatori messi negli Stati Uniti, uno vicino allo stato di Washington e l'altro allo stato della Louisiana. Questo che vedete, qui scorre il tempo, questo è il rumore di fondo. Il rumore di fondo dovuto a tutte le cause possibili e immaginabili, locali, come potete immaginare, la strumentazione, il sito, eccetera. Questo rumore però, vedete, ben presto, in questo campione, prende la forma di un segnale con una forma d'onda che, diciamo, era nota che potesse esserci, e quell'altro rivelatore fa la stessa cosa, tanto che si sovrappongono le due onde, si vede proprio che il segnale è lo stesso. Se si toglie il rumore, si sottrae, si vede la stessa forma d'onda arrivata su due rivelatori a migliaia di chilometri di distanza. È un'onda gravitazionale che, studiata in dettaglio, testimonia il fatto che ci sono due masse, ci sono state a distanza di 1.300.000.000 di anni luce, perché vi ho detto, riusciamo a misurare sia le masse che la distanza dalla forma dell'onda. Queste due masse erano per forza due buchi neri, perché questa frequenza alla fine ha raggiunto i 150 Hz, cioè 150 giri al secondo. È impossibile che due masse che non stanno dentro la raccia di Schwarzschild possano essere così piccole da poter girare così veloce. Due stelle più grosse si fondono molto prima di arrivare a questa frequenza di rotazione. Quindi erano due buchi neri, di 36 masse solari l'uno, 29 l'altro, che hanno spiraleggiato, perdendo appunto energia in forma di onde gravitazionali, si sono avvicinate e poi si sono fuse. Al momento dello scontro la velocità era più di metà della velocità della luce. Ora, la velocità della luce noi siamo abituati a associarle alle particelle nei raggi cosmici o negli acceleratori. Qua si tratta di decine di masse solari che si scontrano a questa velocità, un evento straordinario. Se una telecamera fosse stata sul posto avrebbe visto questo. Questo filmato è molto rallentato, ovviamente, perché tutto si è svolto in una frazione di secondo in realtà, la parte finale dell'onda, ma vedete questi sono i due buchi neri con tutta la deformazione spazio-temporale intorno, per cui si vede la deformazione della luce dietro, no? A quei due buchi neri, che al termine di questa danza si fondono in un buco nero finale di 62 masse solari. Ben 3 masse solari sono state convertite in energia dell'onda gravitazionale che si è propagata. Questo è un altro modello che però non si vede, ma qui ci sono due buchi neri, non li vedete perché sono neri, ma girando vorticosamente a un certo punto si scontrano, viene emessa questa onda con la sua massima ampiezza. Questa onda ha viaggiato nello spazio per 1.300.000.000 di anni, quindi è stata emessa quando sulla Terra c'erano forse le prime forme elementari di vita organica, e è arrivata sul pianeta Terra il 14 settembre del 2015. Tutto è stato deformato al passaggio dell'onda, anche la Terra si è deformata. Questo è un effetto molto esagerato, ovviamente, per dimostrare che anche la Terra ha vibrato. Questa volta, rispetto a tutte le altre volte, chissà quante onde gravitazionali forti sono arrivate, ma stavolta c'erano due strumenti pronti per poter vedere questo segnale. Questa data, del 14 settembre, è una data anche questa storica, la metto a confronto con il notebook di Galileo e quindi con l'altra data del 7 gennaio 1910, perché qui è nata l'astronomia moderna, cioè l'astronomia con i fotoni, quella con le onde elettromagnetiche, e qua invece è nata l'astronomia delle vibrazioni dello spazio-tempo. Diciamo, è come se avessimo avuto gli occhi, ora abbiamo anche l'udito. Un nuovo senso. Possiamo capire cosa c'è anche nelle zone buie, possiamo capire cosa sono i buchi neri, le stelle di neutroni e chissà quante altre sorprese. Infatti già abbiamo visto, oltre quello, altri 2 scontri di buchi neri, e quindi sono molti di più di quelli che si pensavano, per esempio i buchi neri. Con la migliore sensibilità e con Virgo che si unisce, riusciremo a puntare la sorgente, capire in quale galassia stanno, capire quanti buchi neri, capire se ci sono e dove sono le stelle di neutroni e come sono fatte dentro. Sono dei laboratori di fisica irripetibili qui sulla Terra che stanno lì nello spazio. Diciamo, l'universo ora ci appare diverso, non è più solamente i fotoni, il messaggero,
che ci porta informazioni, che ci ha portato informazioni fino ad oggi, ma ora c'è anche l'ascolto delle onde gravitazionali. Si apre un nuovo capitolo e chiaramente anche stavolta non posso che associare a questa osservazione la frase che ho usato per l'osservazione di Galileo Galilei, e cioè che nulla sarà più come prima. Mi piace terminare con questa frase di Proust, che il vero viaggio di scoperta non è fare collezione di cartoline, di paesaggi, ma è acquisire nuovi occhi, perché appunto poi tutto apparirà diverso. Grazie per l'attenzione. Io ci siamo messi d'accordo che avrei suonato un ultimo pezzo. Intanto grazie veramente per avermi accolto in questo consesso così nobile e così alto. E per concludere io ho scelto un pezzo di Beethoven, prima ho suonato una bagatelle, opera, adesso suono una dall'opera 126, veramente uno degli ultimi pezzettini scritti da Beethoven, e c'è da chiedersi come mai alla fine di questo gigantesco viaggio, di questo gigante dell'umanità, abbia composto dei pezzi brevi, apparentemente molto semplici. Però dalla conclusione di questo pezzo, da come si sviluppa, sentirete che veramente c'era ancora dentro di lui una grande ambizione, una grande curiosità, uno slancio verso l'ignoto della musica, ma l'ignoto in assoluto. E si conclude quindi in un modo molto enigmatico che lascia aperto appunto al futuro di scrivere un destino per l'umanità molto diverso da quello che evidentemente si conosceva. Ecco, io ci leggo questo in queste bagatelle, questi piccoli pezzi, ma testamento di Beethoven. Grazie e grazie a te.